Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va parler de la différence qu'il y a entre les expressions très, beaucoup e beaucoup de. Allora, queste tre espressioni vogliono tutte dire molto in francese, ma si usano in, diciamo, situazioni grammaticali diverse, cioè a seconda di ciò che segue o che precede queste tre parole, quindi bisogna utilizzarli in modo corretto. Sono molto comuni e molto utilizzate, per cui è importantissimo saperle riconoscere e usare adeguatamente. Vediamo quindi la prima di queste tre espressioni. La première expression est très. On utilise très avec les adjectifs et les adverbes en français. Si usa très appunto con gli aggettivi e gli avverbi, questa è la regola base, poi ci sono alcune eccezioni da ricordare. Proviamo a vedere quindi alcuni esempi che vi ho messo. Ce livre è très beau oppure très intéressant, è la stessa cosa, dipende che aggettivo possiamo mettere dopo, quello che volete, anche ennuyeux oppure noioso appunto, oppure lungo, insomma quello che volete. L'importante è usare très, perché beau, intéressant, long, ennuyeux e tutte sono aggettivi, per cui bisogna utilizzare per forza très per esprimere il concetto di molto con un aggettivo. Oppure con gli avverbi. Très souvent, molto spesso, très souvent je vais au Canada, vado in Canada. Quindi insomma bisogna cercare di imparare correttamente questo utilizzo. C'est très bien les élèves, lo diciamo spesso questo, vero? Va molto bene, no? Très bien, appunto bien è un avverbio e quindi bisogna utilizzare très. Beaucoup, invece, che vuol dire sempre molto, non si usa con gli avverbi e gli aggettivi, bensì per dire molto applicato a un'azione, a un verbo. Quindi proviamo a vedere. Beaucoup, bisogna imparare a scriverlo bene, lo scrivete tante volte così vi ricordate la sua ortografia. Allora, beaucoup si usa con i verbi, dicevamo poco fa. Elle étudie beaucoup, vedete la freccia che ho messo? Beaucoup fa riferimento all'azione dello studiare, giusto? Lei studia molto. Elle étudie beaucoup. Il mange beaucoup. Lui mangia molto. Beaucoup fa riferimento all'azione di manger, quindi bisogna usare per forza beaucoup. Abbiamo qua nous avons beaucoup travaillé samedi. Abbiamo lavorato molto. Ecco, in francese beaucoup con i tempi composti come il passato prossimo che è qua, ok? Scopriamo che va messo in mezzo all'ausiliare avons e il participio passato. Questo però è una cosa, diciamo, più sottile che vedremo. Nous avons beaucoup travaillé samedi. Abbiamo lavorato molto. Beaucoup è ovviamente riferito all'azione e quindi a un verbo. L'ultima di queste tre espressioni, beaucoup de, ok, oppure de apostrofe a seconda che ci sia una vocale o una camuta successiva, si usa non con gli aggettivi, non con gli avverbi e non con i verbi, bensì con i sostantivi, quindi come sostanzialmente appunto una sorta di avverbio di quantità con il sostantivo. Quindi allora beaucoup de si usa quindi con i nomi, ok? Con i nomi. Allora facciamo qualche esempio. Tu trouves beaucoup de pierres intéressantes. Trovi molte pietre interessanti. Ho fatto un esempio un po' stupido, però beaucoup de pierres, molte pietre. Beaucoup de sei obbligato a mettere il de, Siete obbligati a metterlo. Quindi con il sostantivo ci vuole questo de partitivo di fatto, Quindi beaucoup de pierres. Poi ma cousine ha beaucoup d'album a photo, ha molti album di fotografie, quindi beaucoup d'album. Qui c'è un apostrofo perché album inizia per vocale, abbiamo un nome sempre, quindi mia cugina ha molti album di foto, ecco. Il me faut beaucoup de farine pour cette recette. Mi occorre, il me faut, beaucoup de farine, molta farina. Vedete come ci vuole appunto beaucoup de, in quanto farine è ovviamente un sostantivo, un nome pour cette recette, per questa ricetta. Ci sono ovviamente delle espressioni che fanno eccezione.
Tre, infatti, ragazzi, ok, ci sono alcune eccezioni. Tre si utilizza con le espressioni seguenti al posto di beaucoup de. Quindi fate attenzione. Espressioni come avoir très faim, avoir très soif vogliono dire avere molta fame e avere molta sete. Avoir très peur, molta paura. Avoir très envie vuol dire avere molta voglia. Avoir très mal, avere molto male. Poi avoir très sommeil, molto sonno, come nelle mie lezioni. Allora, avoir très froid et très chaud, avere molto freddo e molto caldo, vedete? Être très en colère, molto arrabbiati, in collera, no? Essere molto arrabbiati. Oppure être très en retard, molto in ritardo. Si usa sempre très con queste espressioni qua. Fanno eccezione anche se ritardo, freddo, caldo, sono tutti dei nomi. Quindi non bisogna usare beaucoup de. Poi abbiamo anche, non so, faire très plaisir. Quindi se io dico ça me fait très plaisir, mi fa molto piacere, ecco, quindi è molto così importante ricordarlo perché sono espressioni molto comuni. Il fait très chaud oppure très froid, come dicevamo prima anche avoir très chaud e très froid, fa molto freddo, eccetera, lo vedremo nel lessico del meteo. Attenzione però che beaucoup, altra eccezione da ricordare, beaucoup si usa anche come rafforzativo in certi contesti, quindi si usa per rinforzare le espressioni trop, plus, moins, mieux, troppo, più, meno. Mieux significa meglio. Quindi vediamo un po' questi esempi e vedrete che è tutto più chiaro. Il est beaucoup moins agité. Cioè lui è molto meno, sarebbe molto meno agitato, beaucoup moins, e non si dice très moins, assolutamente. Quindi il est beaucoup moins agité. Oppure je vais beaucoup mieux maintenant. Vuol dire sto molto meglio, no? Je vais beaucoup mieux maintenant. Sto molto meglio adesso. Poi abbiamo per esempio elle est beaucoup trop élégante pour cette situation. È molto, sarebbe troppo elegante. Questo beaucoup trop noi non lo traduciamo in italiano in modo così immediato, dovremmo renderlo con un eccessivamente, no? Beaucoup trop invece si trova in francese, trop viene rinforzato da questo beaucoup. Elle est beaucoup trop élégante pour cette situation. Ricordatevi che con la P si può legare qua, trop élégante, però comunque così è. J'espère avoir été clair et complet. Et donc, si vous avez des questions à me poser, écrivez-moi sans souci. Scrivetemi se avete qualche dubbio. Au revoir.